I belong with you, you belong with me, you're my sweetheart, I belong with you Buongiorno a tutti Allora, i miei capelli fanno un po' schifo Ho fatto le trecine ieri sera dopo aver lavato i capelli E nulla, orribili Cioè purtroppo non li ho fatti asciugare e di conseguenza mi sono asciugati Cioè sono un po' umido Però non c'ho l'effetto bello quello che volevo Quindi così Comunque amici volevo farvi vedere cosa mi sono comprata Questo qui, carino L'ho preso Ho scelto io il colore L'ho preso perché? Perché dal momento che non posso fare il bagno per il tatuaggio Sto lì sopra Allora ci stiamo preparando, infatti qua c'ho l'eyeliner Volevo un attimino chiedervi un consiglio Lasciate stare il disastro che c'è dietro Questo outfit, prima cosa ci sta o non ci sta? Seconda cosa, ci sta con questo Queste qui, questi stivaletti O no Perché, boh, ragazzi O sono le Dr. Martins Ditemi voi Allora, con questi stivaletti è così Così di lato E nulla Non so, ditemi voi Sono questi qui Ciao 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 Come now, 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 now There's beauty in a unity we found The path was long And to celebrate the love And to celebrate the love La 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 Vero un pistolero Vero un pistolero Vero un pistolero Vero un solo tu Vero un solo tu Vero un mascaro Demostrame que sei Vero un pistolero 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 tra l'altro mi sono messa questi bellissimi sandali, e non so quanto dureranno. Mi sono tutto guardato! Quale? Come mi ha guardato? Come mi ha guardato? Per favore!